Di noi napoletani dite che siamo esagerati, troppo passionali, troppo legati alla tradizione, esibizionisti, fanatici, pazzi. Quando però vi sedete a tavola davanti a un piatto di pasta vogliello, con quella ruvidezza, quel saper catturare il sapore, il piacere, allora ringrazio Tocela per questa esagerazione. Vogliello, la pasta come Napoli comanda. Grazie.